La separazione tra proprietà e controllo è considerata necessaria per la crescita di un'azienda, per l'espansione se ha bisogno di capitali, e non sempre il fondatore con i suoi investimenti, con la sua azienda, ha questi capitali necessari per una crescita. Quindi si ricorre al meccanismo della finanza della borsa. E per questo motivo che sono nate le società per azioni. Consentono infatti di raccogliere ingenti capitali da un gran numero di piccoli finanziatori per dare vita a iniziative ambiziose senza aspettare uomini talmente ricchi da farsela da soli. Allo stesso tempo è razionale che i numerosi detentori della maggioranza del capitale accolgano la leadership del cosiddetto azionista di riferimento, se lo ritengono valido. Negli Stati Uniti vige il sistema della public company, una società con capitale totalmente frazionato e priva di un azionista di controllo. In questo caso la gestione viene affidata non al primo azionista ma direttamente ai dirigenti. Il limite principale di questo modello è che il management finisce spesso per conquistare una tale autonomia da diventare padrone di fatto dell'azienda e da mettere a rischio il capitale con iniziative spericolate. In Italia la public company di fatto non esiste. Anche se il vero problema non è che la separazione sia sbagliata, ma solo che non è andata avanti. Le grandi imprese sono cresciute grazie a capitali statali e a meccanismi assistenzialisti e le aziende familiari dominano ancora il tessuto industriale del paese. La riluttanza degli imprenditori a cedere il controllo o comunque a condividerlo con nuovi soggetti è legata al fatto che sono elevati in Italia i benefici privati del controllo espropriativi. I benefici dell'azionista di controllo infatti possono essere buoni o cattivi. Quelli buoni gratificano il capitalista senza danneggiare i suoi soci e vengono detti remunerativi e sono per i capitalisti i vantaggi immateriali come il prestigio sociale legato al successo delle imprese, la soddisfazione di condurre il business al proprio piacimento seguendo le proprie idee ed intuizioni, la gioia di comandare, che per chi ha l'impresa nel sangue sono fattori importanti, mentre i benefici espropriativi sono quelli cattivi, quando il suo azionista di controllo fa i suoi interessi a danno degli altri soci, sfruttando la propria posizione per attribuirsi vantaggi eccessivi, come assegnarsi compensi esagerati e trasferire risorse ad altre imprese. In questo senso si inquadra bene la vicenda Gabetti Fiat come un modo, ottenendo il pacchetto di controllo della Fiat, di avere i benefici privati o espropriativi del controllo, potendo un giorno rivendere il suo pacchetto di maggioranza a un prezzo molto più alto che non se avesse avuto un pacchetto non di maggioranza, perché non ci sarebbe stato il premio di maggioranza. Capitolo quinto. Da Curzio a Geronzi, caso Mediobanca. Mediobanca, società molto famosa per le cronache ma poco spiegate in non addetti ai lavori, è l'epicentro per antonomasia del potere finanziario. Non si sa a chi appartenga, ma non è una public company, lo fu in passato quando fu gestita da Enrico Curzio, il suo fondatore. Essa nacque nel 1946 da una costola della Banca Commerciale Italiana di Raffaele Mattioli. Nacque su iniziativa di Enrico Curzio e lo scopo di essa era concedere finanziamenti a medio termine alle imprese impegnate nella ricostruzione dopo la seconda guerra mondiale. Si trattava dunque di una banca d'affari senza sportelli e filiali né assegni e conti correnti, creata non per il grande pubblico ma per le aziende. Fino a 20 anni fa è stata una società formalmente pubblica, la maggioranza delle azioni apparteneva a 3 banche controllate dall'IRI, cioè dallo Stato: la Banca Commerciale Italiana, il Credito Italiano e il Banco di Roma. Curzio la gestì per 54 anni fino al 2000, nessun uomo politico di governo è mai riuscito a imporre direttive.
Nel 1988 l'IRI di Romano Prodi ha ceduto il controllo di Mediobanca ai privati. Una compagine di azionisti che nel corso degli anni è cambiata e si è allargata e ha preso il sopravvento dopo la morte di Curzia con un nuovo patto di sindacato. È il nuovo club esclusivo del capitalismo italiano nel quale ogni imprenditore che si rispetti brama di entrare a far parte. Attualmente il patto di sindacato di Mediobanca ha 32 soci con un'unica assenza di peso rappresentata da Fiat, che nel settembre 2007 lasciò il patto vendendo le sue quote alla banca di affari americana Goldman Sachs. Ma Mediobanca non si limita ad assistere le aziende bisognose di credito. Essa ha con il 14% del capitale il controllo di fatto delle assicurazioni generali. Vi è poi la partecipazione al controllo di Telecom Italia e Pirelli. È il socio più forte del patto di sindacato che controlla RCS Media Group, editrice del Corriere della Sera. E tra gli azionisti di spicco di Ital Mobiliare, la holding del cemento della famiglia Pesente, di Lottomatica, di Semina, di Dea Capital del gruppo De Agostini, e si è alleata con la famiglia Benetton attraverso un patto di sindacato che con le holding Sintonia presiede il controllo di Atlantia, ex società Autostrade. Le Generali a loro volta sono uno dei principali azionisti di Intesa San Paolo, di Corrado Passera, che contende alla Unicredit di Alessandro Profumo titolo di maggior banca italiana. Nel mondo del capitalismo italiano un po' antico, praticamente tutti sono azionisti di tutti, e quindi i controllori e i controllati si sorvegliano reciprocamente. Nel potere finanziario italiano, salvo rari momenti di frattura, vige il principio della decisione concorde, che certamente contrasta con i principi che dovrebbe garantire l'antitrust sulla libera concorrenza. Tra i capitalisti di spicco una citazione a parte merita Michele Ferrero, inventore della Nutella, creatore dal nulla di una multinazionale della cioccolata che ha sempre investito capitali ottenuti dai fatturati e dai guadagni della sua azienda e non ha mai sentito l'esigenza di quotarsi in borsa. È famoso per la sua riservatezza e la sua ricchezza. Possiede infatti un patrimonio, secondo Forbes, di oltre 7 miliardi di euro, di poco superiore a quello di Silvio Berlusconi. Ma vediamo nel dettaglio cosa è un patto di sindacato. Esso è un contratto costituito da un accordo di blocco avente la finalità di assicurare la stabilità dell'assetto azionario di una società come ad esempio Mediobanca. La stabilità è ottenuta conferendo le proprie azioni al patto e firmando un contratto che vieta ai partecipanti di vendere i propri titoli ad azionisti esterni al patto. Rimane così blindato negli uffici di Curzia al 45% del capitale dell'istituto, reso in questo modo incontendibile. Se un socio ha necessità o voglia di vendere, lo può fare solo cedendo le azioni ad altri sottoscrittori del patto. Inoltre il patto si riserva il diritto di non cedere il controllo di una delle società alleate a Mediobanca ad un nuovo padrone che non sia gradito alla maggioranza dei soci del patto stesso. Nel club Mediobanca si entra solo per cooptazione. Quando si è dentro la faccenda diventa impegnativa perché bisogna sempre trovare il modo di andare d'accordo, di rispettare l'unitarietà dell'indirizzo gestionale. Una forma arretrata e bizantina che genera oligopoli e concentrazioni di potere. La sana concorrenza che gli industriali vorrebbero prescrivere ogni giorno a tutti i politici dovrebbe essere presente tra gli stessi imprenditori, non solo tra prodotti e servizi, ma anche tra gruppi di controllo con filosofie manageriali differenti che si contendono alla guida di un'azienda. Invece il gruppo di potere che ruota intorno a Mediobanca preferisce esercitare larghe influenze sulla stabilità e non sulla gestione delle imprese, assicurandosi privilegi e benefit
spesso in modo forzatamente aristocratico. La stessa Mediobanca venne condannata dall'Antitrust per un controllo di fatto indebito di Assicurazioni Generali, possedendose soltanto un capitale del 14% con lo stesso manager di Mediobanca, Cesare Zeronzi, che smentì se stesso più volte fornendo versioni differenti di queste commissioni tra Mediobanca ed Assicurazioni Generali. Capitolo VI. I banchieri crocevia del capitalismo. Il sistema bancario è diventato il pilastro del capitalismo italiano, luogo della maggior concentrazione di potere.